Oh, scusi signore, posso parlare un momento? Io rappresento una colonia di formiche e sto cercando insetti tosti, saccativi, ingereni... Licenziati da una pulce! Che umiliazione! Diciamolo, facciamo schifo. Licenziati! Licenziati! Oh, volete stare zitti? Ehi! Licenziati! Un giorno, sarò una bellissima per farla, e allora tutto altro è meglio! Non posso credere che la truppa si stia sfasciando, siamo sempre stati insieme. Addio, amici miei. Al pubblico che non avremo mai. Francis, sono arrivati i tuoi sfasimanti del circo! Eccola lì! Ciao, coccinellina cara! Ciao, Mosca, non scocciarmi. Senti, perché non ripeti al mio amico Tom Foo, quello che ci hai detto oggi al circo? Sì, qualcosa riguardo al ronzare su un mucchio di letame. Scusi, salde, rappresento una colonia di formiche e... Ehi, barista! Un vino rosso sangue! Zero positivo! Signore? Cocinella, cocinella, vola a casa bella! Non fai più il gradassore, eh! Coraggio, pagliaccio! Alzati e combatti da donna! Pronti per il numero di Robin Hood? Uhuh, voglio essere Little John! Che parte posso fare? Cerco degli insetti guerrieri tostissimi! Indietro, Mosca c'è! Noi siamo i più grandi guerrieri di tutto l'insettame! Insetti guerrieri? La mia spada! Swish, swish, clang, clang! Little John! Eh là, Robin! Giustizia è mia spada e dedità è mia fa... No, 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 no! Aspettate, voglio guardare! Yohu! Coppo, parata! Affondo! Parmi che non funziona! Togliamo dalla porta! Che succede lì dentro? Aiuto, aiuto! Tiratemi fuori! Caspita! Grazie a tutti.